Ricordi di un tempo che fu di Giuseppina Tavana. Rivivendo alcuni momenti della mia esistenza e affrontando fantasmi del passato, cercherò di portarli con me in questo viaggio a ritroso nel tempo per affrancare e rinfrancare il mio animo. In ogni caso, il mio intento consisterà nel catturare e proporre, attraverso il puro e semplice ricordo, ciò che vedevano gli occhi di una bimba, le sensazioni percepite e impresse nella sua memoria per sempre. Il mio pensiero sarà rivolto alla memoria degli affetti più cari. Tantissimi avvenimenti mi sovvengono e riaffiorano improvvisamente, senza essere cercati. Alcuni assai nitidi, altri un po' vaghi, mi riportano a quando ero bambina, adolescente, alla mia vita in famiglia e con gli altri, e a come tutto intorno, insieme a me, sia inesorabilmente cambiato. Forte diventa il bisogno di condividere, raccontare episodi personali della mia infanzia, cogliendo nel contempo alcuni aspetti di ieri e di oggi che lo scorrere degli anni, per forza di cose, ha man mano modificato. Sì, anche in questo scorcio di territorio, in un'esigua comunità che è il mio paese. Difficile dire quali tempi fossero migliori, perché si troverebbero convincenti risposte sia per gli uni sia per gli altri. Mi preme però rilevare che secondo il pensiero di alcuni gli anni migliori siano quelli che si vivono nell'immediato presente, al momento, poiché il passato è passato e il tempo più bello è ancora quello ancora da scrivere, che si vive nell'oggi, giorno dopo giorno. Secondo il pensiero di altri, invece, siano quelli già trascorsi, vissuti in gioventù e che non tornano più se non nei ricordi, pervasi da tenera nostalgia, ma anche a volte da amari rimpianti. Se io dovessi scegliere, so che sarei fra questi ultimi. Il cuore mi porterebbe a preferire i tempi della mia fanciullezza, del c'era una volta, perché certa di quanto accaduto nel bene e nel male, punti di vista. Il paese dove nel novembre del 1947 sono nata, cresciuta e dove da sempre vivo è Caricattini Bagni, un piccolo e ridente centro del Siracusano. Tutto si svolge qui, tutto comincia da qui. La mia famiglia, composta da mamma, papà e 4 figli, viveva in una casa piccola, con poche comodità, ma con tanto amore. I miei genitori avevano caratteri completamente diversi. L'uno quanto mai buono, generoso, permissivo, e l'altra rigida, autoritaria, rigorosa, un po' per sua indole, un po' per supplire l'eccessiva bontà del marito. Era lei che pensava all'andamento della casa e alla gestione dello stipendio mensile che mio padre, dopo aver trattenuto una piccola parte, le dava da amministrare. E doveva farlo bastare, a volte per necessità
frugava di nascosto nel portafoglio del marito ed era l'unica cosa che lo mandava in bestia e per la quale litigavano. Voglio raccontare un fatto che manifesta chiaramente il temperamento dei due. La domenica pomeriggio capitava che io e mia sorella Cettina andassimo al cinema, unico svago esistente in paese e poi purtroppo scomparso. Attendevamo quel giorno di festa per assistere alla proiezione di pellicole che ci davano l'opportunità di sognare ad occhi aperti e fra lacrime e risate, con le ali dell'immaginazione, viaggiavamo alla scoperta di nuovi orizzonti che abbattevano veli di infantile innocenza. Un appuntamento consueto cui era difficile rinunciare. Una di quelle volte, però, per punizione, mia madre ci vietò di andare. Fu così che ci recammo al bar dove mio padre soleva trascorrere il pomeriggio giocando a carte con i suoi amici e a lui chiedemmo i soldi per l'ingresso. Andammo senza problemi, ma vi lascio immaginare cosa avvenne la sera al nostro rientro. La mamma se la prese soprattutto con papà e litigarono a lungo. Secondo lei, così facendo, non avremmo mai ricevuto un'adeguata educazione. Quella sera soffrii tantissimo. Quell'uomo buono non meritava, per colpa nostra, di ricevere tutti quei rimproveri e quella pesante sfuriata. La sua generosità, a mio avviso, era stata ingiustamente mal ripagata. Qualche mese più tardi fummo nuovamente in punizione, ma dopo quanto successo mai saremmo andate da papà. Pregammo più volte la mamma di darci il denaro per andare al cinema e dopo l'ennesimo rifiuto candidamente le dissi: «Se andiamo da papà e ci facciamo dare i soldi, poi che fai, lo sgridi e litigate?» A quella domanda, semplice e spiazzante, si mise a ridere e ci rispose che potevamo andare tranquillamente perché non sarebbe successo nulla. Mio padre, come sempre, ci accontentò e quella sera, come promesso, non ci furono liti. Dopo tempo capii che le punizioni erano pretesti per non spendere denaro che non c'era nel suo portamonete e che se usciva da un altro punto, tutto sommato, non le dispiaceva. L'importante è che se uno dei due diceva no, l'altro non doveva per nessun motivo contraddire quanto deciso. Col senno di poi aveva pienamente ragione. La grande generosità e bontà d'animo di mio padre, il sostegno e la guida forte e ferma di mia madre formarono noi figli, permettendoci di vivere la nostra quotidianità nel rispetto dei valori più importanti. Lui era un bell'uomo, alto e ben impostato. Così lo vedeva una figlia innamorata. Aveva acquistato la licenza elementare che gli aveva consentito di diventare carabiniere. A seguito di un incidente sul lavoro venne presto congedato. Lei, piccolina ed esile, non aveva completato la terza elementare, ma era molto sveglia e intelligente. Dopo la morte del marito, ancora giovane e sola, seppe guidare e mantenere i suoi 4 figli, tra privazioni e sacrifici personali, che non ci fece mai pesare e capire. Una grande donna.
e una mamma, veramente mamma. Un altro episodio a me caro, particolarmente caro, che mi coinvolge e ricordo sempre con emozione e affetto, è ciò che vissi più di 70 anni fa, la sera di San Silvestro. Raccontarlo mi commuove e mi turba come allora. Era un periodo in cui mal sopportavo il disordine. Tutto ciò che era caotico o fuori posto mi dava fastidio. Ed era così, anche quando mi accingevo ad andare a dormire. Sistemavo gli abiti che toglievo, con zelo e cura, scarpe comprese, allineate ai piedi del letto. La cosa buffa era che riordinavo anche i vestiti di mio fratello e delle mie sorelle che abitualmente, non curanti del disordine, lasciavano tutta alla rinfusa. Impiegando quindi più tempo degli altri, mi coricavo sempre per ultima. Ebbene, dopo la mezzanotte di quel 31 dicembre erano già tutti a letto e come al solito mio padre aspettava me per spegnere la luce. Spaventito, bonaeremente mi rimproverò dicendomi che tutto ciò che si faceva fra la fine dell'anno e l'inizio del nuovo si sarebbe fatto tutto l'anno. Perciò ogni sera e per tutto l'anno avrei dovuto l'incombenza di sistemare gli abiti e le scarpe di tutti quanti. Immaginate cosa scatenò dentro di me quell'affermazione. Andai a letto, la luce si spense, ma non riuscivo a dormire. L'idea di dover fare quel lavoro, anche per i miei fratelli, e per un così lungo periodo non mi andava proprio giù. Allora, al buio e pian pianino, mi alzai per scombinare ciò che prima avevo pazientemente sistemato. Nel mio candore di bambina, così facendo, avrei annullato quella condanna, ma mentre stavo ultimando l'opera, improvvisamente la luce si accese. Il fruscio provocato aveva dato modo a mio padre di sorprendermi sul fatto. Gli spiegai cosa stessi facendo e perché. Lui mi lasciò ultimare l'opera e poi, con delicatezza, mi ripropose di ritornare a letto, dove, finalmente soddisfatta, riuscii a prendere sonno. Da quella sera in avanti abbandonai quel rituale che includeva i miei fratelli, concentrandomi solo ed esclusivamente su me stessa. Dopo anni, i miei genitori mi raccontarono che quella notte, sotto le coperte, risero tanto per la mia ingenuità. Quell'idea che ciò che si fa all'inizio di un nuovo anno si farà tutto l'anno mi è rimasta per sempre e ci credo ancora.